Tante credenze, tante speranze, poche certezze. Questa è la nostra vita. Per noi del sud Italia, poi, il mistero è di casa. È lì dove l'uomo è ancora legato con la forza della tradizione alla propria terra, dove ancora si parlano lingue quasi scomparse, dove le culture più antiche del nostro Mediterraneo convivono da sempre. Una terra lasciata da molti padri ma non abbandonata dai figli, e dove l'amore viene ancora cantato come secoli fa, nelle sue forme più epiche o come una melodiosa ninna nanna. L'amore, che invenzione! E allora il nostro racconto continua con una delle storie d'amore più potenti che mai sia stata ascoltata, una storia iniziata agli esordi della natura, e che non finirà mai, almeno fino a quando l'uomo sarà su questa terra. La storia dell'amore di una madre verso il proprio figlio. Vergine bella che di sol vestita, coronata di stelle al sommo sole, piacesti sì che in te sua luce ascose. Amor mi spinge a dir di te parole, ma non son cominciar senza invoco lei che ben sempre rispose, chi la chiamo con fede, vergine sa mercede. Miseria estrema delle umane cose, giammai ti volse al mio priego t'inchina. Soccorri alla mia guerra, ben chi sia terra, e tu del ciel regina. Ah.
Il dì s'appressa et non puote esser lunge. Si corre il tempo et vola, Virgine unica et sola, e il cor or coscienzia or morte punge. Raccomandami al tuo figliuol, verace uomo et verace Dio, che accolga il mio spirito ultimo in pace.